Non posso venire con te il prossimo fine settimana. Lo dobbiamo smettere perché non puoi più mentire. Io con lui ci ho già scopato due volte. Anche lei è così? Così come? Come loro. Come lui, insomma. Adolorato? No. Gay. Gay io? No. Io sono froscio. Ah, ecco. Ecco. Mi piacerebbe essere come te. La, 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 la... Grazie.